Buon Natale, felice anno 9, 2024, ah ecco, momoco, eh bambino, mi faccio ricordarmelo io, un nome così, anche la scatola, un altro regalo, Camilla, per un anno 9, mi avevi già compiato la pianta rossa, si chiama la stella di Natale, un altro biglietto, buon Natale, felice anno 9, 2024, e momoco, vabbè, prendiamo un momoco, facciamo, adesso che stacchiamo qua, non voglio rupere la carta, perché questa carta è molto bella, la, quanti legali che ho ritenuto quest'anno, dove li metto i posti legali? non volevo romperla, non ho pochissimo scotch, un pezzettino d'altro, oh, oh, guarda, c'è un pezzettino piccolo davanti, con scotch, ne è poco di scotch, eccolo qua, gli andiamo a usare la parte giusta, la carta igienica, per pulire il culo, almeno questa è bianca, non è lì, no, guarda bene, prendile e guarda cosa c'è scritto sopra, Merry Christmas, Buon Natale, si, ogni giorno la devo tenere per Natale, tutti i giorni è Natale, che bello, tutto Merry Christmas, tutta, si, oh la la, che bellessa, anche la scatola, no, ah, la scatola, volta così, grazie, grazie,